Ed ecco qui il tratto più lungo in realtà, un po' misto, però è molto bello. Marina di Grosseto, guardate che spiaggia, questa sarà almeno 150 metri, quella dove stavamo stanotte sarà 15 metri. Ed ecco la bellissima ciclabile Marina di Grosseto, Grosseto e viceversa. Come potete vedere, è tutta in asfalto, anche dentro un posto bene, anche in posto larga. Veramente un bel percorso, da fare anche con la bicicletta da corsa, da fare con tutti i vicini, veramente molto molto bene. Permettelemi un po' di invidia, per quel posto lì, vabbè, facciamo vedere. Ecco, questo, tra alto misi e collecchio. C'è, di che divertirsi. Diciamo, itinerario molto, non un mountain bike. Adesso il fungo è un po' modificata, ma dovremmo fare, speriamo. Altro tratto di sterrato, verso Sandonato, le colline di sinistra, ho superato quel tratto un po' più difficile, questa è una strada bianca. Vediamo il momento di andare bene, questa volta, speriamo. Ecco le viti, pregne, di uva, pronta per essere vendemmiata e diventare morellino di scansano. Mamma mia, guarda là. If you don't know, but now, ascoltando i Simply Red. La strada provinciale Ortana, perché l'avessi asfaltato tutta, magari, mamma mia, che spettacolo. La goduria, dopo la salitona, bellissimo. Forza 43. Torricella, la meta del mio primo viaggio. Eccoci qua. Il lago giù in fondo. Il lago giù in fondo.